Invece Marco ama il suo concittadino Vito Pallavicini. Prima abbiamo ascoltato Azzurro, cantata da Celentano, che ha avuto come musica Paolo Conte, ma come parole proprio scritte da Vito Pallavicini. RTL 102.5 Best. E allora lui si sta adoperando perché lì a Vigevano il comune possa dedicargli una via. Guarda, è un'ottima idea, Marco, veramente, sai? Ma poi lui ha scritto le canzoni. Canzoni fantastiche, Vito Pallavicini, è un mito, veramente. Speriamo, dai, datti da fare, Marcone. Vito Pallavicini è un mito, ragazzi, no, veramente, ha scritto una canzone famosissima. Per esempio, una che mi piaceva tanto era Ghiaccio Bollente, che è un ossimoro in fondo. Se è ghiaccio come. E la cantava Tony Dallara, me lo ricordo ancora, Ghiaccio Bollente. Ma non è scritto, non so, Le Mille Molle Blu, Mille Bolle Blu di Mina, la cantata Mina, grande canzone. È scritto il testo di Azzurro, per cui vai Marco. I like it, mi piace la tua idea, I like it. Digli, allora tutta la redazione, tutta la famiglia di RTL 102.5 Best appoggia la mia iniziativa. Vogliamo una via intitolata e dedicata a Vito Pallavicini, ma anche un viale, una piazza, ma se esageriamo che ci frega, ma dai, forza, facci sapere come va, ok?